Lo sapete cosa possiamo fare noi tre invece? Ultimate Chicken Horse Oddio! Oddio sai che non... Un game Dai, sì, un game aspettando il fazzone, sì Fatta di vedere il lato, quello giusto, che so io Questo schifoso è andato troppo in alto, non c'avevo più visuale Che ne pensi Marzone? Fa benissimo così Ok, certo, certo, certo Mi avete già rotto il cazzo con sta monetta di merda Gianchino Pia Gandalf Ho già capito Figli di puttana, figli di puttana, mi avete messo il coso Non ci posso credere, vi beccate zero punti No, no, se volete andare per la moneta passate da sotto Eh, ma avete bloccato tutto? Ma io sono un sinto No, sono rincoglionito ragazzi Cioè, sono la persona più stupida di questo pianeta Prendiamoci questi punti, Gianchi Prendiamoci questi punti sacri Ragazzi, Marza prima non si può vedere Ma stai fitto, stai clowning Non si può vedere La fretta, Gianco, la fretta Dai, baggati pezzo di merda Non può passare No, ragazzi Aiuto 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 Godulus, vai, torna indietro No, c'è la faccia Sono la più bella della moneta Fa un culo, Marzone No Che figli di puttana, cazzo No Cristo Si gode Si gode Si gode Mi è caduto senza avere una reale motivazione Godo, godo Tutti i punti importanti Ma perché scivola? Dio Dio, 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 Dio Dio è bellissimo Dio è meraviglioso Se è bello Dio, no Madonna, cristo Madonna Niente, porca Dovete intenzione di fare No No Non l'ha preso Madonna, il Marzone è finito Addirittura Dentro al buco nero Ragazzi Marzone Credo che te è uno stronzo Mi ha preso seriamente Sino alla quella merda Ragazzi Avete molto da imparare Mi dispiace per voi Avete molto da imparare Bisogna fare assolutamente la magia Non è possibile Posso cracker Guarda quell'altro figlio di puttana Guarda Madonna di Cristo Besuito Guarda Gesù molto grande Come cazzo No ragazzi Ma se è un pollo Ma se è un pollo Che gioco di merda Devo speed racciarla qui No Ha vinto il camaleon Oddio Easy Sono finiti i round Troppo facile Ma non c'è una mappa nuova Andiamo su Vulcano Fammi modificare un attimo il vestiario Oddio posso mettere il vestito Hawaiian Guarda che camaleonte ho I capelli me lo stai a dire Cioè i capelli di Elvis L'Elvis Leonte Non so che cazzo ho piccato Ma questa non la finiamo neanche se non mettiamo le robe Oh bello Pummel C'è una vita Oh bello È nuovo questo eh È un matto tu maestro Sono molto preciso però Tu sei il re Sono veramente molto preciso Tu sei il re del campo Lo vuoi capire che sei il re del campo O vuoi che non ti chiamino più No no Vuoi che ti chiamino ancora il re del campo O non vuoi più che facciano questa cosa No mi piace Non lo dici adesso Vuoi che ti chiamino il re del campo Sì mi piace Inchiediamoci tutti Il re del campo Te rialmazzo a Francesco Marzano Il re del campo Ma che cosa gioco abbatte Oh ii Ma il tappo alla buona C'è un pugno del Sium lì pronto eh No ero convinto Ma già Ma che salto ho fatto Marzone dai Dai la vittoria a chi non merita Ma ti fermo Dai spara spara Oddio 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 che ho smurfato Qui mi devono dare la win solo per il fatto che sono vicino Ma qui c'è un bug nel sistema Ma non prendi neanche un punto Ma Gianco ma che cazzo Gianco ma sei un sinto It's gonna be lit tonight Oh na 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 Pa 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 ra pa pa ra Pa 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 ra Bravo Marzone Ha vinto già puoi anche ritirarlo Almeno una volta arriverò Almeno una volta arriverò Oddio Ma mamma mia se mi prendeva mentre roteava qualcosa era finita Niente L'ufficiale ha pure vinto ragazzi Vabbè Marzone Si riconferma chi è il più forte Amichino Chi c'è Facciamo meno c'è l'ultima mappa Quella nuova E poi ci leviamo dal cazzo Oddio questo qua è quello del No questo è quello satanico Questo è quello dell'onda anomala Con le cose sembo vivili di merda Salta maestro Guarda il maestro con lo skate Non mi fa saltare Non ci sto calendo Fricchi Fricchi pichi Fricchi pichi Marzone L'onda anomala L'onda anomala Non è possibile Ma guardate ma lo sai Gli serpente che scappa e devastà Quello quello No perché va verso l'alto questo capito Proviamo No ho già sbagliato Oddio Cotto Madonna Cristo Madonna Dio Guarda Madonna di Dio Guarda Marzone Guarda il Marzone Che culo Non si può vedere ragazzi Non si può vedere Chi vince questa Su di video Marzone Come la vedi La morte è arrivata Per Gianco Passa Marzone Passa Passa Marzone Vai che ci fai Ma se devo usare Ma se devo usare quel cannone Sulla sinistra Il cannone Sulla sinistra No ragazzi Non penso ci sia Allo spiraglio Per poter passare lì Ma non so come fare Guarda che situazione Di merda Ma perché Marzone sta provando Steal Marzone devi fare in tempo Marzone devi fare in tempo Oddio ce la fa Ce la fa No muore ora Oddio Oddio Che ha smurfato Cos'ha smurfato Ragazzi Vi do il benvenuto Su deluxe Rewind